La primavera La primavera La primavera La primavera La primavera La primavera Molto Serve una nuova Ho informazioni segrete da tempo di guerra Le bobine attenuanti si trovano in complesso chiamato acciaieria Saugus Che ci guadagna? Soldi! Cienci! Soldi americani del passato Valgono ancora qualcosa, no? A me non servono sul mio yanzo È tutto quello che hai Ricchezza è come le tame È utile solo quando viene sparsa Ho anche dei tappi Nuovo denaro per tua nuova America bruciata Sono tuoi Non basta Mi costringi a prendere Decisione finale Triste decisione Forse Yihang La mia spada Mia affilata e splendida Cien Spada di ufficiale cinese È tua Se aiuti me Ricevuto capitano Vado subito a prenderla Non sono il tuo capitano Sao andrà bene Vai E recupera bobina attenuante Io riparerò sistemi di controllo ponte Buon gong cho Buon gong cho Buon gong cho Che c'è? Che c'è? Che c'è? Qui! Ti libero! Tutto il tempo Tutto il tempo Che c'è? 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 Vieni a prenderti. Il vieni a prenderti. Grazie. Grazie. Duecento anni fa ho lanciato tutti i missili nucleari di Yanz come ordinato. Per duecento anni ho vissuto con quel rimorso, quel disonore. Ma un missile non è stato lanciato. Devi scendere di sotto, rimuovere Testata e portarla da me. Conta pure su di me. Ammiro tuo spirito. Mentre recuperi Testata, io preparerò reattore. Ora però devo avvertire te. C'è pericolo. Wisham, vecchio equipaggio è ancora lì sotto. Loro cattivi, non come loro capitano. Loro non fanno male a me, ma uccideranno te. Io non posso ucciderli. Sono pur sempre il mio equipaggio. Mia famiglia. Jaren. Tutti noi. Ma tu devi fare quello che va fatto. Loro. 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 ... ... ... Grazie a tutti. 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 Ciao. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.